Sì, vado a prendere la crudelle, slip dagger la gelida e votre l'orgosiosa. Alla tua sinistra! Sì, vado a me! Di alba! Sì, vado a me! Oh, basta! Vado a me! Sì, vado a me! A destra! Via! Ho già dimenticato! Che freddo, stai bene? Slow! Easy arm! Sia, vado a me! Vento! Easy arm! Easy arm! Avrò, la tua mia estufa! Ora basta! Vento tempo! Pietra di te! Non pare di armiare! Envi Dead! La tua destra! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.